Fredo, qua è cambiato tutto. Ma si può sapere come vinca lo stiamo pagando a Don Tan? Siamo un po' indietro. Cura! Com'è viva? Allora portiamo in ospedale. Al ruso infame, questa la sciogliamo nell'ice. Vlada Koza, è ucraina. Ma mia! Dove sono? Bambino? Perché bambino sveglio a quest'ora? Cazzi miei. Ma chi è sto casino? Sembra Cernoble. Io dico avete bisogno di me. Io pulisco tutto. Ma io maggio qua e dormo qua. Sappi che per un lagana una stretta di mano vale più di un contratto. Tu sei un guerriero, Fredo. Che azionte avete? Pulizie, pulizie. Noi puliamo tutto. Ma mica la dobbiamo usare. No! Don Tan mi ha dato il bacio della morte. Dobbiamo riprendere trottili da nigeriale, altrimenti quello ci fa fuori. Pericoloso. Ma sicura. Ma sicura? Ma come mi piace? Bambini di soli si fanno male. Ah! Questo è vera famiglia che vuole lavorare insieme. Tu vuoi mafia? Mafia è famiglia. Che bella cosa!